Jorge Reyes, Quito, sobborgo del cielo. Quito, sobborgo del cielo, con angeli che mungono nei cortili umidi all'alba, ragazze deste negli androni con i seni cresciuti fra le palme delle mani, frati bocconi nelle notti solitarie, mentre i campanili puntellano il cielo, donne turbe sospese alle mammelle delle campane, cortili che commentano le nuove, colli per dar aria alle case, finestre che legano gli abitanti col laccio degli sguardi, e nella festa chiara della vita, soldati di segatura e bambole con musica e una taverna insonne. Ah, e io che fischio come un sarto, perché s'apra una finestra. Mammina, ogni giorno la mia speranza frana. So che te ne andrai per sempre e non avrò fazzoletto per le mie lacrime. Ah, come sarebbe bello andarcene assieme io e te, per sempre, mordendo l'ultima speranza. E che non si dividano i nostri ricordi, mamma. Che lascino aperte le finestre, perché riprenda il vento che rovescia gli alberi e fa impennare le mandre di cavalli. E in una delle notti in cui verremo a percorrere la casa, la troveremo, poverina, vecchietta come te, e puntellata. Un giorno di questi ce ne andremo, io e te, mammina, definitivamente. Tu ti sei confessata nella preghiera del mattino. È come cometa al vento di Dio la tua speranza. E io m'annoio, per sempre, spaventapasseri dello stagno. Come t'annoia, guarico. Ti han tolto le bandiere della festa. Ormai non fai più il guappo la domenica. Eri come uno di quei ragazzi giocatori di palla e bravaccio alla taverna e alla lotta dei galli che la gente fa ressa per vederlo, stupita se stringe l'ira nella bocca o se si getta gaio il mantello alla spalla. E ora è così annoiato che non fa più la domenica.